Qualcosa lo possiamo dire? Possiamo dire che questa canzone nasce come un regalo, il regalo di un figlio al proprio papà. La canzone si intitola La seme en do que so, è una poesia di un poeta Gualtiero Pancheri, tradotta in musica dal figlio Gualtiero, che è tra l'altro uno dei coristi del nostro coro e questo brano armonizzato dal maestro Giavina racconta la storia di questo uomo che durante un'escursione si trova davanti un bellissimo fiore, una stella alpina, un fiore eroico se vogliamo perché nasce su un boccone di terra magra, come dice la poesia, e questo fiore attira lo sguardo e l'attenzione e mentre l'uomo è quasi tentato di raccoglierlo, a un certo punto lo vede tremare. Forse è il vento o forse è l'unica paura di questo fiore così coraggioso, quello di essere strappato dalla propria terra per essere rinchiuso e imbalsamato tra le pagine di un libro. Ci ascoltiamo, La seme en do que so. La seme en do che so. La seme en do che so. Bianca fresca e molezina con le foglie di veludo una gran bella stella alpina. La seme en do che so. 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 la seme en do che. la seme en do che so.